A Venezia, per quelle decine e decine di ore ininterrotte di diretta, era più opportuno pagare alle TV locali, che con ragazzi straordinari raccontavano l'alluvione, o questa Rai. Le parole a volte pesano più dei macigni, parole come quelle del ministro per gli affari regionali Francesco Boccia, che hanno acceso il dibattito nell'intero weekend, appena una settimana dopo il disastro su Venezia e il litorale. Le TV locali in Veneto, è il commento di Boccia, hanno fatto quello che normalmente dovrebbe fare il servizio pubblico. Hanno raccontato l'alluvione, le sofferenze di Venezia, facendo un servizio pubblico che avrebbe dovuto fare la Rai. Così come hanno fatto il giorno dopo i giornali locali e anche in Puglia. E invece loro lì, a Roma, a litigare su produzioni milionarie di programmi spesso inutili o su appalti la cui genesi lascia basiti. Insomma, il plauso è un'informazione capillare al servizio della gente. Complimenti, è la riflessione di Boccia, a chi ancora riesce a tenere in vita un'azienda editoriale sui territori e lo Stato forse dovrebbe pensare più a loro e meno ai palazzoni Rai. Si apre una stagione che impone una discussione laica e profonda sulle finalità del canone. Sosterrò tutti coloro che in Parlamento chiedono che una quota del canone, il 10%, vada al sostegno del pluralismo e dell'informazione assicurata da TV locali, giornali e siti locali. Parole durissime che hanno trovato una replica quasi immediata dei CDR Rai Veneto e Puglia. Accuse infondate e inaccettabili la risposta, affermazioni diffamanti e lavoro di TGR e testate nazionali calpestato da polemiche pretestuose.